Musica Prima cosa inseriamo la candela al centro, riempiamo con la corteccia il fondo, accorciamo il nostro ramo e poi aggiungiamo, fermiamo il tutto con lo spago, facciamo il fiocco, applichiamo il nostro composizione facendo passare dietro la corta alla lanterna, al manico della lanterna e applichiamo il nostro uccellino con la molletta. Musica Musica